ANIN è il manuale per l'insegnamento di lingua e cultura friulana, sarà distribuito in 250 scuole. Presentato il primo manuale per l'insegnamento della lingua e della cultura friulana nella scuola primaria. Lo stanno ricevendo oltre 20.000 alunni, i cui genitori hanno chiesto l'insegnamento del friulano. Assieme alla marilenghe si impara anche l'inglese. Lillo Montalto Monella. Con ANIN 1, per le classi prime e seconde, ci si avvicina gradualmente alla lingua. Con ANIN 2, per le classi terze, quarte e quinte, spazio agli approfondimenti di storia, geografia e letteratura. È stato presentato a Udine il primo manuale per l'insegnamento della lingua e cultura friulana alle primarie, progetto promosso dall'ARLEF, Agenzia regionale per la lingua friulana, con il supporto della Regione. Ha richiesto oltre 3 anni di lavoro a una squadra di 40 esperti, con tanto di sperimentazioni in classe. La distribuzione è già iniziata. Entro novembre saranno consegnati oltre 20.000 volumi a 247 plessi di 61 istituti comprensivi. Dall'attuazione della legge regionale sull'insegnamento del friulano si era guardato soprattutto alla quantità di alunni da coinvolgere. ANIN, indica l'ufficio scolastico regionale, rappresenta una svolta. Gli argomenti e i materiali che si trovano al loro interno sono altamente qualitativi e vanno a migliorare il rapporto di qualità-apprendimento della lingua friulana nella scuola primaria, perché è un atto dovuto che dobbiamo all'80% delle famiglie che ogni anno richiedono l'insegnamento della lingua friulana a scuola. Il manuale, è stato sottolineato, rappresenta il primo esempio in Italia di curriculum in lingua minoritaria integrato in quello nazionale, con un'attenzione specifica al linguaggio di genere e alla valorizzazione della figura femminile. Il percorso di storia e di geografia viene innestato in maniera organica e funzionale su quello che è, tra virgolette, il programma di storia e di geografia fatto in italiano, per dare l'idea al bambino che la grande storia veicolata in italiano trova corrispondenza nel suo territorio.